Dopo i migranti, i Rom. Il Matteo Salvini ministro dell'Interno e quelle decisioni che rimbombano come tuoni nel bene e nel male, suscitando in egual misura feroci polemiche e accorati applausi. Dai porti chiusi al censimento dei Rom, quello che annuncia ai microfoni di Tele Lombardia. Al Ministero mi sto facendo preparare un dossier sulla questione Rom in Italia perché dopo Maroni non si è fatto più nulla ed è il caos. E poi continua una ricognizione sui Rom in Italia per vedere chi, come, quanti, ossia facciamo un'anagrafe. Per Salvini gli stranieri irregolari andranno espulsi con accordi fra gli stati. E i Rom italiani? Il titolare del Viminale taglia corto: i Rom italiani purtroppo te li devi tenere a casa. Ce n'è abbastanza per dare fuoco alle polveri. Tema delicato, molto sentito in un Veneto dove il dibattito sui campi Rom è acceso da tempo, dal Padovano al Vicentino alla Marca trevigiana, così come la questione sicurezza. Ma per gli esponenti del PD Veneto quello di Salvini è soltanto uno spot. C'è un ministro degli interni che dovrebbe finalmente passare dal momento della campagna elettorale, quindi battere slogan a tutto spiano, al momento di una proposta vera e propria. Io vedo in tutte queste iniziative tanto di campagna elettorale, tanto di slogan, ma poca concretezza. I Rom, innanzitutto, iniziamo a dire che gran parte della popolazione è italiana. Quindi sono italiani, adesso vorrei capire cosa significa mettere un vincolo rispetto alla libertà di azione di cittadini italiani. Cosa diversa invece è iniziare a fare un ragionamento serio sulle periferie urbane delle nostre città e mettere in ordine dei campi che sono in situazioni di fatiscenza. Solo slogan a effetto, di cattivo gusto e inquietanti dunque per il PD. Dal neo sottosegretario leghista e trevigiano Franco Manzato invece una difesa che nasce dalla semplice constatazione dei fatti. Se c'è questa necessità vuol dire che prima non c'era nessun tipo di censimento. Sapere quali sono e chi sono le persone che vivono in Italia, cittadini e non, che vivono in Italia, soggiornano in Italia oppure in modo regolare o irregolare sono in Italia, dobbiamo in qualche modo averlo. Avevamo detto questo in campagna elettorale, lo stiamo facendo, una cosa molto semplice, non c'è nessun tipo di azione contro una certa etnia o contro l'immigrazione in generale, ma sicuramente il controllo del territorio perché la sicurezza è una delle priorità dei cittadini e soprattutto veneti.